Bismillahirrahmanirrahim wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Ayuha l'ikhwa wal akhawat, benvenuti in una nuova puntata di Pillole di Ramadan. In questa puntata di oggi parliamo di un argomento molto importante che è combattere l'ego. Cosa significa combattere l'ego? Combattere l'ego significa obbedire gli ordini di Dio e di suo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ed evitare ciò che ci hanno proibito di evitare. Dio disse nel Sacro Corano: quanto a coloro che fanno un sforzo per noi li guideremo sulle nostre vie. In verità Allah è con coloro che fanno il bene. I sapienti musulmani dicono che ci sono tre tipi di ego. Il primo tipo è l'ego che propensa al male, cioè segue ciò che vuole senza tenere in considerazione il timore di Dio. Il secondo tipo è quello che viene ricordato nel Sacro Corano. Dio disse: giuro per l'anima in preda al rimorso. Cosa significa? Cioè è la persona che quando compie un peccato chiede perdono da Dio senza ritardo. Il terzo tipo ed è l'ultimo è l'ego calmo o tranquillo, cioè è la persona che segue gli ordini di Dio e del suo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Un sapiente musulmano ha detto: se hai dubbio tra due cose, fai quella che è più pesante sull'ego, perché è quella che ti porta sulla retta via. Per esempio, arriva la notte e sei stanco, ti chiede: vado a dormire o vado a pregare di notte, cioè fare qiyam al-layl. Sicuramente all'ego piace dormire, però bisogna scegliere ciò che ci procura il hasanat ed è certamente qiyam al-layl. Un altro esempio: hai dei soldi, ti chiede se è meglio spenderli per te stesso o darli a un bisognoso. All'ego in generale piace divertirsi e giocare, e l'essere umano è sempre in lotta contro l'ego e questa lotta continuerà fino alla morte. Il musulmano è chiamato a purificare ed educare se stesso e la propria educazione parte dall'imparare la religione, chiedersi il significato di questa vita e capire cosa c'è dopo la morte e sapere il segreto della nostra esistenza in questa vita. Dopo aver imparato tutto ciò si passa all'applicazione, cioè applicare quello che abbiamo imparato nella nostra vita quotidiana, educare gli organi del nostro corpo, la lingua, le orecchie, gli occhi e le mani. La lingua non deve parlare male della gente, non deve dire parolacce, ma deve ricordare sempre Dio e parlare bene della gente. L'orecchio non deve ascoltare pettegolezze sulla gente, ma deve ascoltare il Sacro Corano, i detti del nostro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ascoltare le lezioni sulla religione. E le mani non devono rubare e non devono fare male alla gente. Bisogna non frequentare i locali dove si possono compiere i peccati, ma invece bisogna andare in moschea. Riassumendo, il musulmano deve rimanere tra due principi. Il primo: nell'Islam non c'è manuchesimo. Il secondo: rimanere il più possibile nel ricordo di Dio. Chiarisce tutto ciò il famoso episodio nella vita del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando tre compagni chiesero alla sua moglie della sua pratica e non la ritenessero abbastanza dura. Disse il primo: digiunerò senza interruzione. Disse il secondo: pregherò sempre di notte senza dormire. E disse il terzo: non mi sposerò mai. Quando ciò fu riferito al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse: giuro per Dio, io sono quello che più lo temo, ma digiuno e mangio, prego e dormo e sposo le donne, e chi non ritiene la mia sunna non è dei nostri. Per questo motivo la nostra religione permette molti piaceri che fanno parte della natura dell'uomo, così come sono state create da Dio. Ma questi piaceri vanno soddisfatti seguendo le regole stabilite dalla Sharia. Ad esempio, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto: se un uomo ha un rapporto sessuale con la sua moglie, riceve la ricompensa come una buona azione. I suoi compagni si stupirono di ciò, ma il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: se lui avesse soddisfatto la sua voglia nel peccato, sarebbe stato ciò contro di lui? Risposero: certamente. Lui disse: allora, allo stesso modo, avendo soddisfatto la sua voglia in ciò che è lecito, riceve per quanto la ricompensa di una buona azione, o come ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.